Questo servizio è offerto da Coop Services, risorse umane e soluzioni per il territorio. Era come percorrere il tempo a ritroso e calarsi in quello che era il vecchio ippodromo, con la sua pista per il trotto, i box per i cavalli e nell'aria aleggiava il profumo acre del sudore del nobile animale. In questo meraviglioso contesto si è svolto il nuovo concorso ippico di Montagnana, organizzato dall'Assessorato allo Sport e Identità Veneta di Montagnana in collaborazione con il Centro Ippico di Villa Fava. Oltre 300 i fantini che si sono iscritti, gareggiando in salto ad ostacoli e in dressage. Entrambe le specialità riconosciute ed approvate dal Comitato regionale della FISE. Oltre a queste gare sarà svolta anche una tappa di qualifica dei campionati italiani diversamente abili di dressage, con tutto il corollario di sfilata cinofila, mercatino di espositori, giri in carrozza e l'immancabile stand gastronomico della Festa del Melone. Sentiamo l'assessore allo sport, cultura e identità veneta di Montagnana, Andrea Draghi. Le altre edizioni sono state celebrate su una porzione del Vallo che senz'altro offriva una coreografia veramente bella adatta, però questa si può dire che è la location più adatta per svolgere questo tipo di manifestazioni. Ecco, ovviamente la manifestazione ippica come concorso è una manifestazione di carattere tecnico. Noi con questo evento dobbiamo poi anche conciliare quello che è il beneficio e l'interesse della città, quindi abbiamo abbinato una serie di manifestazioni e di elementi collaterali come può essere il battesimo della sella per quanto riguarda l'utilizzo di pony per i più giovani, i più piccolini, per i bambini. Poi c'è anche una sagra, la sagra del melone, che anche questa è una sagra che ha un'anzianità di 4 anni, dove vede appunto un momento di relax e di intrattenimento sia per i cavalieri che per la cittadinanza. Non ci sono soltanto i cavalli, ma anche i cani. C'è da posare la prima pietra del parco zoofilo di Merlara, una sorta di Eden per i quattro zampe. 600.000 euro di costo per 4 ettari di terreno in aperta campagna. Abbiamo vicino a noi Alberta Crema, un volontario di Leudica, che ci spiega il progetto. Questo si chiama proprio parco zoofilo perché ci sono 10 campi di terra, metà a parco, metà a canile, dove i cani potranno essere liberati più volte al giorno e dove anche i proprietari dei cani potranno venire in passeggiata e liberare i propri animali, perché sappiamo che anche chi ha un cane difficilmente lo può liberare in campagna. E qui invece c'è una struttura adatta, sicura, e la offriamo alla comunità. L'opera nella sua completezza prevede una spesa di circa 1 milione di euro, però procederemo per stralci, per cui il primo stralcio dovrebbe essere terminato nell'autunno di quest'anno. Ad inaugurare il parco zoofilo è il consigliere regionale della Lega Nord, Vittorino Cenci, di ritorno dalla passeggiata a 4 due zampe con il suo fido cagnolino. Dal punto di vista politico sto portando avanti, ripresenterò la legge che avevo già presentato proprio sul benessere animale, che è una legge che andrà un po' a tutela, a salvaguardia del randagismo, per cui definendo un po' ben chiaramente cosa deve fare un comune, la provincia, la regione, dando spazio per cui a questi animali che sicuramente a noi danno tanta soddisfazione.